Adesso sentiamo due poesie a questo secondo le lacrime, di Paola Maramasi. Famiglia, insieme per almeno vent'anni, un milione di volte, nello stesso recinto di mattoni e stelle, ad accordare battiti, quale dominando, dettava il tempo, vestirsi e svestirsi, sprofondare insieme nei sogni e uscirne, immortali, amarsi, odiarsi, accompagnati dalla casuale fermezza di un gatto, dalla puntualità del sole. Poi un giorno si parte, la casa si chiude, è in vendita, ritorna alla mente di tanto in tanto, un bicchiere spaiato, un bacio, il barattolo del sale, la litte tra sportelli bloccati e l'enzuola dell'eterno profumo di lavanda. Un retrogosto di passato in Rola. Dei, lacci, famiglie, il tempo, tramontano sorsi. Alla finestra delle vecchie case, resta, ignorato tra i vasi dei fiori, il gergo che vigila sui tempi e sulle albe ferme, registra con il muso orgoso e imperturbabile la marea, il gran dimenticare.